E allora ragazzi ci troviamo proprio qui Siete pronti per la sfida Siete pronti Bene, chi trova un albero per primo ha vinto Andiamo, davanti il deserto Let's go Allora è molto difficile trovare un albero qui nel deserto Però dobbiamo magari trovare un villaggio Ragazzi, un villaggio sarebbe una cosa buona Ma questi Non vorrei dire ma La parte è sbagliata, ci sono tanti alberi qua a sinistra Ho capito ma dovete trovare un villaggio Prima Tipo come quello là sopra Non è giusto Era un altro villaggio, l'avevo già preso Ne avevo già trovato un altro, volevo trovarlo prima io E niente, mi avete rovinato la Oh dai, è una ragione qualcuno, barca vacca E allora non importa Ma tu fai queste regole senza dirci nulla Oh signore No, assurdo Che sei trovato? No, ho trovato troppa roba Ma veramente crescono sugli alberi Ma veramente Sono già diamantato Ho trovato anche un piccone con fortuna 2 Cioè il dragon lo sculacciamo malissimissimissimo Allora ragazzi adesso sapete cosa farò io? Mi farò una farm Gli acacia Cioè sai cosa fai con gli acacia? Li devi buttare Li devi buttare qui Mamma mia gli acacia subito Taddein come sei messo? Eh, credo di essere una persona molto sfortunata Cioè ma non ha ancora niente Non ha capito Gabbia non ha capito Gabbia non ha capito come fai Spaccare le foglie Ah, ok, sono Ah, ok, dai Ok, ok Dobbiamo aumentare Comunque questa è la mia farm Allontanatevi dalla mia farm Devo formare un casino Dove è uno scheletro Quando serve? Gabby, Gabby Ho tre picconi Ma va a fan cuore C'è il piccone 1, piccone 2, piccone 3 Piccone 3 Tieni l'efficienza 3 Efficienza 3? Cosa fa l'efficienza 3? Sono un po' di efficienza 3 È più veloce Bene Ok, possiamo andare in caverna E spaccare tutto Però il problema è che adesso Signor Iron Golem Mi serve del bombial Mi serve tantissimo il bombial Voglio fare crescere la mia foresta di alberi personale Vabbè che ce ne sono tanti Vabbè che ce ne sono tanti Guarda quanti Addio, ma ha fatto bene a stanziarmi questo villaggio Abbiamo fatto bene Ragazzi, qui si comanda Ok, fammi prendere ancora un altro po' E adesso ragazzi Credo che andrò in caverna E andrò a cercare magari anche altre cose Non so se in caverna si trovano Alberi, non dubito che alberi Non lo so Però non droppa cibo Droppami del cibo Porca patata Alessa Droppami del cibo Annaggia, ho paura E me l'ha addocchiato E io non ne ho Non dirmi che è un enderpearl No dai, aspetta Devo mangiare prima Devo mangiare Si dice enderpearl Non enderpearl Che sei milanese Aiuto Lui si è allenato nel menante Io non mi sono allenato Guarda che cerca anche la strada più corta Turututu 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 Trimeralt Cavolo dai maiali Fate qualcosa nella vita Ah sì No Guarda, guarda, guarda Guarda cosa fanno, guarda cosa fanno Questo posso fare Ho pochi cuori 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 Poi ti darò il cabbio Un sacco di cibo Eh, 2v1 2v1 Eh, come la mettiamo Oh, oh No Pazzo scatenato Questo è ciò che vuole l'ender dragon Ragazzi L'ender dragon Potenziamento Vuole che ci uccidiamo a vicenda L'ender dragon Stiamo sbagliando tutto ragazzi Dovremmo allearci Dovremmo prendere foglie qua Guarda qua cosa ho trovato Guarda qua cosa ho sganciato Madre natura Oh Gaby, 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 Gaby È l'Holly Juice, Gaby Guarda cosa succede Guarda Vai, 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 vai Tiralo Ma cosa? Ma cosa ho trovato? C'è cosa che riesce sugli alberi Però, cioè Cresce tutto fuori che è il cibo Cioè veramente Quello è la cosa che mi servirebbe di più adesso È diventato raro come lo schifo Dovevo trovare il cibo per forza Sì, veramente Adesso voglio farmi una crafting table Perché adesso dobbiamo andare a fare un portale del nether Perché nel nether c'è il materiale Io ho capito come funziona Qua nell'overworld Materiale, cioè potente Però, cioè voglio dire Adesso è uno schifo sta roba Ce l'hanno tutti C'è la Emerald C'è la Dane Eh, certo Quindi è proprio un... Mi sento un hub Cioè quel diamante Adesso la netherite is the noob diamante Quindi anche perché lo ero già E lo ero già comunque the new diamante Però ancora di più in questo momento Quindi ora mi faccio un crafting table E dato che abbiamo piccone tipo flexo 200 Questo qua Sì, ecco E' il nuovo enchante Flexo 200 Flexo 200 E' il mio nuovo enchante Adesso dai Dritto per dritto Chi arriva prima al nether vince Andiamo subito Adesso possiamo spaccare Guarda, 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 guarda Che efficienza Guarda come spacca veloci Ho già trovato l'acqua Potrei già Se avessi della lava Far casino Infatti Sapete una cosa Metto la crafting table qui Ci facciamo subito Un secchione di Schitto Benissimo, benissimo Non ho le torce Potevate dropparmi delle torce All'uridi alberi Vi do fuoco la prossima volta che vi vedo Sì, però una torce Non guasterebbe Forca trota Eh, lo so Se trovassimo Bastino del carbone Bastino del carbone Improvvisamente è diventato Tutto più raro Tranne il diamante Questa cosa non va bene Oh, carbone, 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 Gabby Oh, carbonis del nuoro Carbonis del nuoro Non vedo niente E' del legno, del legno, del legno Yes Ehi, grandissima Ok, allora Allora, allora, Gabby, Gabby Dai, butta, butta Graffta tutto, graffta tutto, graffta tutto Mamma mia Mamma mia Mamma mia che ansia Ok Mamma mia L'ender dragon Eh, ci sta aspettando, eh Non dobbiamo farlo aspettare Non si può aspettare una signora Non si può aspettare una signora Lo sapevate, eh Ci dobbiamo fidanzare E dopo escono come Shrek dei gabbiani Drago Come sai la moglie di Ciuchino Che cosa orribile Mi ho appena spawnato nella mia mente Andiamo avanti E facciamo Allora, deve andare a versi il basso, Gabby Versi il basso Sì Non arriverò io prima Vediamo, il primo che trova la bedro Il primo che trova la bedro Che vince uno di nederina Eh, va bene Ma cosa è sto rumore? L'ho trovata No Era una trappola Il tuo senso Si è strappato Infami tornati indietro Non ridi Addio, Gabby Non ho neanche blocco Addio Mannaggia Vogliono fregare Mi sto soffocando Guarda questa malvagia Che sta da trollarmi Mi guarda tipo Neanche mi dà una mano Guarda Se la ride Se la ride Infami Ok Chiudiamolo dentro Andiamo fuori noi Mi sto soffocando Non ci vado a scappare Faccio niente Vai Siete tutti degli infami Siete tutti degli infami Tappa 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 Gabby Gabby Ok me ne vado Me ne vado via Da questa gang di spalla Nascondiamoci Non ci deve trovare Non ci deve trovare Gabby Gabby Scappa scappa Ok Aspetta aspetta Adesso dobbiamo Gabby Ma non l'ho trovato qua Gabby Ma cos'è? Ma cos'è sta roba? Sono i nuovi blocchi e non li avevo mai visto Un'altra trappola Gabby non scavare Il portale dai Se mi ricordo come si fa No guarda non si ricorda come si fa Ne ha fatti tipo 800 nella vita E improvvisamente ha un voto di memoria Allora Gabby Ci ho provato Ci ho provato tanto Volevi gabbianarmi Conto ai 5 secondi 1 2 3 4 5 8 E vabbè Fatto Sicuro? Metti la Lacciarino Devo farlo io Sì Non abbiamo della flinta Non abbiamo della flinta ragazzi L'arma è flinta Dove è la flinta? Dove è la flinta? Dove è la flinta? Non stai facendo lì? Vai a trovare subito Non c'è di la flinta Gabby Siamo spacciati Come facciamo? Porca vacca Alberi Gabby forse ne facciamo un sacrificio Umano Forse Io ho visto che vi della flinta prima Ho visto che vi della flinta Allora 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 È vero Ok Eh Ma Non è le prove Dai Emerald Non fingiamo Sai che io posso fare F3 più N Vuoi dire Vuoi dire Non flintiamo? Uccidetelo subito No salvo No salvo No non sei salvo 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 Ce la possiamo fare noi Solo noi due Con le mani legate Dai Dain Se abbiamo visto qua Emerald Mamma mia Secondo me Emerald Adesso si va a leare con il drago Ma aspetta Cosa dobbiamo fare qui? Ah sì Dobbiamo prendere delle enderpeerle Allora Allora Vediamo se Droppano No Dobbiamo trovare gli alberi Dobbiamo trovare gli alberi Dain Seguimi Che dobbiamo cercare Sti dannati alberi Dove cavolo erano Ti ricordi? Eeeh No Ah Ah Questo è perché Dovevi ricordartelo Ok ragazzi Dain Sì Dopo che l'ho buttata giù Dal nether Otto frecce È sopravvissuta Comunque Dai Complimenti Eeeh Hai passato la prova del fuoco Ora sei ufficialmente nel gruppo Brava Benvenuta Allora Nel nether il problema Non ci sono alberi Cioè ci sono Ma fanno cacare Guardate Non ci danno niente Io pensavo che questo Mi desse della netherite Quindi mi sa che dobbiamo Noi Far crescere degli alberi Nel nether O no Eme E io sono pronto Per farli crescere E allora Eme Fai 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 ricreste Allora Allora Ho un fapping Fai Questo qua Vai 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 Guarda lui Eeeh Qua tuff Ok Allora se adesso dovremo spaccare Forse ci dà un loot Incredibile Andando avanti dovremo trovarlo Dovrebbe dare della netherite Prima o poi Sì vedo già Sì vedo già Gabbì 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 Sei trovata? Trovata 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 Sì Ecco qua Urca Porca vacca ragazzi Tu continua a prenderli Dobbiamo farne altri Dobbiamo fare un sacco di netherite Dobbiamo andare full netherite Va bene va bene va bene Dovrebbero anche darci dei totem ogni tanto E dell'endepirle Tu continua a scavare Magari mettiamone altri Ragazzi avete altri sapling Farmiamoli Sì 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 Ne ho un paio Metti metti altri sapling Metti altri sapling Così Rimiamo alberi Turururu Ok Vediamo se troviamo Ok Ok Ne ho trovate Ho trovato 4 enderpearl E anche dei totem Ragazzi ce li smazziamo questi Anzi Dai Non ho trovato niente Dai allora mettiamocene un po' ciascuno Ho trovato anche delle spade strapotenti Cioè ragazzi ma che inventario è Yes Ma che boh di giocare a minecraft Cioè ti fa quasi passare la voglia Perché dici Perché devo starla un'ora A prendere il diamante La netherite Quando è così facile È così facile Se basta crederci Esattamente basta crederci Basta crederci Ti do la spada Beh Ti do la spada Cioè non vorrei dire cosa Ti do la spada Io posso farmi un intero slot Inferiore di spade E tu mi dici ti do la spada Beh guarda Allora Allora Avrei tantissime spade Ma non è questa Questa spada Fai Rasp2 looting 3 È abbastanza buona È abbastanza buona È qua sopra Gabby Guarda cosa c'è È pieno di blaze Qua ci serve potenza di fuoco Ci serve tutta la nostra potenza Spero di tutti Che dobbiamo farci Le blaze rod Perfetto Drago Abbiamo scoperto la tua tana Tieni me ne doro Ok aspetta Butto via una spada Una delle mie 2.000 spade Vabbè tanto Le ho già Tranquillo Me le avete già pregate No Gabby Lexi Comunque sei molto più forte Di tutti quegli zombie In teoria Con tutto quello che hai preso Ok Ci siamo fatti Le uova Le uova Qua le perle Sono uova strane Queste Ah è dentro È qua sotto Ok l'abbiamo trovata Scava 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 Vai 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 ragazzi Ci siamo Aspetta che prendo il mio piccone Forza 8.400 Ho ancora dei totem Arriva Gabby Scava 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 Senza paura Senza timore Sarà quello che vuoi Però perché il totem prima Non mi ha protetto Quando sono caduto Ne avevo 2 nell'invento Non ce l'avevi in mano Mi sa Ah è vero Mi ero scordato Questo piccolo Grande dettaglio Ora Ora fixiamo Drago Ho la tua nemesi In mano sinistra Non puoi uccidermi mai Ti ho battuto una volta Ti batterò una madre al creeper Mi fai ridere i polli Ecco Che è successo? No sono un più creeper Ho fatto saltare in aria Vai Ti prego Please 1 2 3 Bravo Dai ragazzi Gli si sfonda il sederone Cioè con queste robe Andiamo Il narco avrebbe fatto comodo Però dai Grazie Ender dragon Ti distruggiamo Turuduru Dai vieni su Turuduru Scusa Scava Gabby Scava Vieni su Vieni su Scavate Allora Gabby Io ho una balestra Senza armatura Gabby metti un'armatura Passo furioso È vero Mi sono dimenticato Una cosa più importante Cavolo Potevate dropparmi un elitra Alberi A proposito Forse nel nether Droppano un elitra Fai un altro sapling Dobbiamo fare un altro albero Sì Dobbiamo farci l'elitra Dobbiamo farci l'elitra Secondo me Se nel nether ci ha dato l'elitra Nella handwork ci darà l'elitra No 1 E 2 E 1 E 2 Ok Me l'ha data? Sì me l'ha data Me l'ha data Ok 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 Allora la teoria è vera Cioè veramente Certo Ok ok Mi ha dato l'elitra Ora l'elitra dove si mette qui Ok Però senza razzi Che cacchio ci faccio con l'elitra Eh Gabby purtroppo Forse mi darà anche i razzi Cioè non mi può darle l'elitra Ma non può essere Sicuramente mi elitra Ok Sì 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 Mi dava dei razzi Anche i razzi? Anche i razzi Eh beh Cioè non c'è due senza tre È sempre la regola Gabby Drago È la fine Gabby prendi questo È andato È già andato È già andato Ci ha abbandonato Aiuto però se faccio saltare questo Muoio Non penso Gabby Basta che non ti ci schietti Troppo sopra Non sei troppo vicino Ok Bravo Perfetto Perfetto Qua vado anche di under Ah No Gabby Tanto sto So volare So volare Fai quelli più in alto Gabby Gli altri ci penso io con la palestra Sto morendo Sto morendo Non posso morire Sono troppo potente Ok ok Ridammi la roba Boomiti Boomiti Poi riprendi i razzi Spacca tutto Gabby dove sei Gabby dove sei Sto volando scusa Perché è diventato così difficile volare Gabby vieni qua Ho piaciuto il banco da lavoro Capisco Allora mi metti dentro la spada in diamante E un linea derita Perfetto perfetto Dove l'hai messa? Qui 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 è Nord Sud Est Ovest Non lo so Gabby Scendi giù Ti vedo Qua Ah mi sono proprio andato nell'ora catara E allora Oh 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 Scappa Gabby Ok allora ci metto la spada Sì Netherite Smite Un break in tre Troppo forte Gabby devi devastare tutto Sì sì Adesso devasto Bene L'ultimo Sto scendendo Sto scendendo Sto scendendo Sto scendendo Gabby Sto scendendo Con la spada inederite Gabby vieni qua Vieni qua Vieni qua Gabby Sono qui Sono qui Sono qui Spacchiamolo di volte in 40 Gabby In testa in testa in testa In testa dove? Mi ha fatto volare Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Non puoi farmi volare Time It's time It's time Abbiamo 45.000 spade Dai ragazzi Cioè Abbiamo preso Gabby con la maestro Sì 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 Lo sto shottando Schifoso Lurido Marcio Manca poco Tre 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 Ne ho tre Sì Un colpo Gabby un colpo Ora Devi Creppare Vai Distrutto Ce l'abbiamo fatta Proprio easy La vittoria Cresce sugli alberi Ok Bene Ho fatto un regalino Carino per Daisy Daisy Eccolo qua Prego Finalmente puoi riposare Yey Un letto Ah Ah Aspetta Ah Io vado a fuoco Vado a fuoco Qualcuno Mi chiede l'acqua Eh vabbè Ciao Io lo seguo Beh ragazzi Dai questo è stato Minecraft Cresceva sugli alberi Ehm Ciao Ciao Ciao